Musica Da Cappuccino, vediamo le scupe, scopettoni, spazzoloni, piomini per spolverà, tutto quanto a poco prezzo. Stracci, cartigeni, cartugaioli di carta, savone, detersivo, deodorante, puro talco, Cesaretto, mi porta tutto quanto a peso e a fustino, a buffo e a contante, scupe, scupette, secchi e pitoni, tutti i colori, bagnarole, damigiane, plastica infrangibile, cera, vetrille, spray alle bosche, portali sorsi, ciao Gagì. E di cima, ciao. Donne, sortite di casa, che è arrivato Cesaretto. Cesaretto, vengono tutto sotto costo, tutto economico, tutto a poco prezzo. Donne, fatevi belle, crema da barba, la mette, Cesaretto pensa per tutti, sciugamani, pedalini corti e lunghi, mutandine di cotone e di lana stravergine, chiappette e pipanni, lattici, aghi per cucce, filo di tutti i colori, tomata per togliere i calli, cerotti, codone, alcole, paginelle, secchiette di plastica, salatiere di plastica, sacchi, capito.